Un saluto a tutti ragazzi, benvenuti e bentornati sul mio canale da Michele e ben ritrovati per questo nuovo appuntamento con Lancia Stratos, la regina dei rally. È un'edizione Centauria, uscita numero 72. Ricordo che sono 110 uscite per il completamento di questo splendido modello in scala 1:8. Vincitrice del Rally di Monte Carlo nel 1976, numero 10 sulle portiere e sul cofano, pilota Sandro Munari, copilota navigatore Silvio Maiga. Andiamo a dare un'occhiata all'interno del fascicolo. Intanto ringrazio tutti i miei iscritti, tutte le persone che mi visualizzano. Grazie ragazzi, vi abbraccio con tutto il cuore e vi ringrazio di continuare a contribuire a dar vita al canale. Se ci fosse qualcuno interessato al montaggio del proprio modello, mi contatti privatamente, grazie. E non in ultimo, anche se in ultimo, se avete piacere, se ancora non l'avete fatto, iscrivetevi al canale, attivate la campanella, sarete così aggiornati su ogni mio nuovo video pubblicato. Grazie. Attenzione ai dadi, quelli centrali, Io l'ho rimosso perché si staccava facilmente, poi alla fine troverò la soluzione per garantirmi la tenuta, ma per adesso ho preferito rimuoverlo. Allora, troviamo la portiera, guardate che meraviglia. È normale che questo sia inclinato qua, non vi preoccupate. Due cerniere, non cercate di renderle più morbide perché è giusto che siano così. Grazie a questo movimento abbastanza rigido vi permetteranno, anche se non ci dobbiamo giocare, di aprirle all'apertura da voi desiderata e lì rimangono. Ma quello che più conta è quando andrete a chiuderle, che la rigidezza, appunto come vi ho appena detto, delle due cerniere non permetterà il ritorno della portiera indietro e quindi dovrebbe garantirci una chiusura perfetta. Presentatevela già così e guardate se è perfettamente allineata. Io per esempio qui avevo un po' di sfrido di lavorazione e sono andato a togliermelo con una piccola lima. Presentatelo già così e guardate, se c'è un punto in cui avete una sbavatura dovete andarla a togliere. Ecco qui, che bella ragazzi. Adesso all'interno, appunto, oltre alla portiera, parte della portiera, troviamo queste due cerniere in metallo e una serie di viti TP da avvitare nella plastica. Mi raccomando, non mettete nessun lubrificante. Quello che invece è importante e che io vi consiglio è di non appoggiare sopra la cerniera e subito avvitare, perché vi faccio subito vedere. Io qua mi sono già creato i due filetti. Guardate, se voi andate a mettere la cerniera, guardate cosa succede. Voi andate ad avvitare la vite così, in perpendicolare, giusto? Guardate, io la punto solo, Ma guardate cosa avete fatto invece. È completamente storta. Però la avvitate lo stesso. Non ve ne accorgete, ma rompete il collarino qua della plastica. Quindi fate attenzione. La vite va messa così. Vedete? Deve essere diritta sia così che così. Però se andiamo a vederla ci sembra storta, ma non lo è. La stessa cosa facciamo da questa parte, ok? Una volta fatto questo, prendiamo le cerniere
La parte smussata dobbiamo lasciarla libera. Nella parte qui con gli angoli squadrati andremo a mettere la vite TP, proprio così, guardate, ecco. Vi anticipo che quanto prima attiverò degli abbonamenti per consentire al canale di vivere e non solo sopravvivere, anzi sinceramente non sopravvivo nemmeno, dove ci saranno delle modifiche. Per chi avrà piacere di sottoscrivere l'abbonamento potrà usufruire di cose, di contenuti che diversamente non potrà trovare. Non sono ovviamente il primo, probabilmente sono uno degli ultimi che lo fa. Ecco qui per esempio, guardate. Non mi trovo con il foro sotto. Se sforzo ovviamente lo posso fare. Ah, ecco ragazzi, stavo sbagliando, avete visto? Meno male che me ne sono subito accorto, ve l'ho appena detto, ma nessun problema, non avevo fatto ancora nessun tipo di applicazione. Ecco, non mi trovavo perché, vedete, se succede a voi la stessa cosa è perché, così come me, lo stavate mettendo al contrario. Quindi la parte smussata di qua, ecco perché non ne trovavo la vite. Ma avete visto, mi sono subito fermato, perché non dovete mai aver fretta, mai. Ecco qui. Questo è il montaggio corretto. È terminato. Ecco qui. Ecco qui, ma se inquadro è meglio. Che spettacolo. Bellissimo. Bene. Vi faccio soltanto vedere un po' più da vicino questo meraviglioso modello. Vi dico che ci sono veramente tanti elementi. Il cruscotto è un'opera d'arte. Guardate con la modifica che vi ho fatto vedere all'inizio, che avevo fatto alla scatola dello sterzo, come gira perfettamente fluido il volante insieme ovviamente alle ruote. Allora, cosa vi volevo dire? Ah, ve lo avevo già accennato, però fate caso anche voi. Io adesso non sono un grande esperto di Lancia Stratos, vi ho già raccontato la mia storia da ragazzo e quindi non ve la ripeto nuovamente, però c'è il volante che è un po' più verso il centro dell'auto e non al centro del sedile. Non so se questo è giusto, a me sembra non naturale, ma ripeto, non dico altro perché non ho certezze. Se c'è qualcuno che mi può rispondere, io lo ringrazio. Che meraviglia, ragazzi, che bella! E poi è diventata anche pesante, eh? Qui arriveremo a 3,5 kg almeno. Il peso poco ci interessa, però molti pensavano di avere tra le mani un modellino di pochi etti solo perché era stato riprodotto con l'ABS, ma è stato spiegato ampiamente che un modello del genere, visto che era in vetroresina, solo perché degli anni 70, diversamente lo avrebbero fatto oggi come oggi in carbonio per alleggerire i pesi e quindi
la riproduzione giustamente è stata fatta in ABS e non in metallo. È ovvio che i modellini in scala A1 a 18 sono in metallo, ma lì ci sta. Però io sono ben contento di quello che hanno fatto. Bene ragazzi, io vi ringrazio del vostro tempo, un abbraccio a voi e un saluto anche a tutti i vostri cari più cari. Adesso, sempre che abbiate piacere, seguitemi anche guardando la playlist, perché vado a preparare il numero 22 della Audi 4, vincitrice del Rallye di Monte Carlo del 1984, con il pilota Walter Röhrl e il suo copilota navigatore Christian. Ciao a tutti ragazzi, al prossimo video.